Un tempo, molti, molti anni fa, al centro dell'universo c'era l'albero della vita. Esso possedeva sei fiamme che dovevano sempre stare accese. Infatti, solo se queste brillavano, il pianeta Terra poteva vivere e sussistere. Ogni anno a Natale queste luci si accendevano e così il ciclo della vita ricominciava. Ma un brutto giorno gli abitanti della Terra decisero di non celebrare più il Natale, così le luci dell'albero della vita si spensero tutte. Ora l'albero senza luci fluttuava per tutto l'immenso universo. E poiché era magico e poteva parlare, gridava: «Solo se le mie luci si riaccenderanno, la Terra potrà riprendere a vivere». Ma intanto le fiaccole restavano spente e il nostro pianeta era diventato piccolo come un gomitolo. Era il 24 dicembre e l'albero della vita chiedeva pietosamente aiuto. Fu così che nell'immenso universo si vide fluttuare un sacco rosso. Era il sacco di Babbo Natale e al suo interno c'era un bel pupazzo di neve. «Mi chiamo Jack Candido», disse il pupazzo. «Mi sono salvato dal pianeta Terra prima che esso diventasse piccolo come un gomitolo. Io ho ancora il desiderio del Natale, il desiderio di bambini che giochino con me. Non riesco a rassegnarmi all'idea che il Natale non si celebri. Io desidero la magia della neve con il suo fascino e il suo candore. Desidero sentire il tocco delle mani dei bambini che mi costruiscono». L'albero della vita udì tutto e disse: «Allora c'è ancora qualcuno che desidera il Natale», e una delle sue luci si accese. Essa brillava con la sua piccola fiammella in mezzo all'immenso grande universo. Fu allora che nell'aria si vide fluttuare l'immagine stessa di Babbo Natale. Disse: «Avete visto il mio sacco ed ora compaio io in persona. Nella mia pancia potete vedere panorami di neve, sapete perché? Perché la Terra, che è diventata piccola come un gomitolo, è finita dentro il mio grembo. Sono io che l'ho cercata, l'ho accolta, l'ho voluta qui dentro me. Tutto questo perché desidero che tale pianeta si salvi. Desidero che gli uomini ritornino a stare bene e ricomincino a celebrare il Natale e a scambiarsi gli auguri. Per questo qui nel mio grembo custodisco il pianeta Terra. E lo voglio scaldare con il calore del mio cuore». L'albero della vita udì tutto e disse: «Allora c'è qualcun altro che vuole venirmi in aiuto», e contento accese la seconda fiamma. Essa iniziò a brillare mentre l'albero della vita fluttuava nell'immenso universo. Ed ecco apparire nell'aria piccolo abete bianco.
Esso disse: Jack, Candido, il pupazzo, è qui tra i miei rami, assieme a due bambini. Essi si sono salvati prima che il pianeta Terra diventasse piccolo come un gomitolo. Allora i due piccini esclamarono in coro: Noi stiamo abbracciati a Jack Candido e giochiamo con lui, vogliamo divertirci insieme a lui. Desideriamo che il Natale venga di nuovo celebrato. Per questo con il nostro cuore scaldiamo il freddo corpo di Jack Candido. Lo scaldiamo con l'amore in modo che la neve non si sciolga. L'albero cosmico disse: Allora anche questi due bambini desiderano che si celebri ancora il Natale. Che bello! E fece brillare la terza luce. Essa iniziò a splendere, delicata e flebile, ma bella. Allora nell'immenso universo apparve il furgone di Babbo Natale. Disse: Dalla mia piccola finestra potete vedere case ed alberi. Essi sono tutto ciò che rimane del pianeta Terra. Ora io trasporto dentro di me questo pianeta piccolo come un gomitolo. Lo porto in giro per l'immenso universo, sperando che esso trovi una posizione in cui ricominciare a vivere. Anch'io voglio venire in aiuto alla Terra. Io sono il furgone di Babbo Natale e rimpiango la dolcezza dei regali e dei festeggiamenti. Rimpiango il periodo in cui la festa del Natale si celebrava. L'albero cosmico udì tutto e disse: Vedo che c'è qualcun altro che ha a cuore il pianeta Terra, ne sono felice, e fece brillare la quarta luce. Essa iniziò a splendere, delicata e insieme vivace. Fu allora che nell'immenso universo fluttuò un cero dalla fiamma lucente. Esso disse: Jack Candido si è avvicinato a me, lo vedete brillare. Questo pupazzo ha detto: Dove io vedo una candela accesa mi avvicino. Mi avvicino perché amo la luce del Natale, quella che si accende durante la festa. Io desidero che gli abitanti della Terra ricomincino ad amare il luccichio di questa festività. Desidero che essi riprendano ad essere felici e contenti. Io, Jack Candido, amo le fiamme delle candele e cerco il loro scintillio. L'albero cosmico disse: Grazie, Jack Candido, che desideri il Natale, e fece brillare la sua quinta fiamma. Essa si accese, debole ma bella. Fu allora che nell'immenso universo apparve una stella. Disse: Sono la stella cometa, anche se ho dimenticato la mia coda per strada. Vedete le case e gli alberi che rilucono attraverso di me? Questa terra, diventata piccola come un gomitolo, è entrata nel mio cuore. Sono io che ora porto dentro di me questo minuscolo pianeta. E mentre lo conservo dentro il mio cuore, gli narro la mia storia. Narro alla Terra come io guidai i magi e come illuminai la grotta dove stavano Maria, Giuseppe e Gesù. Sono io la stella che in prima persona narro al pianeta Terra cos'è il Natale.
All'udire tali parole l'albero della vita gettò lacrime e accese la sua sesta fiamma. Essa brillò di una luce debole, poi sempre più intensa, sempre più intensa. Ed ecco, ai piedi dell'albero della vita comparvero Maria, Giuseppe e il bambino. Fu in quell'istante che la cometa esplose e gettò fuori il pianeta Terra piccolo come un gomitolo. Esso iniziò a crescere e a ingrandirsi fino a ritrovare la sua dimensione naturale. Il globo cresceva, cresceva sempre più. E intanto ricomparvero gli uomini che iniziarono a contemplare la natività ai piedi dell'albero della vita. E mentre essi fissavano il volto del bambino, esclamavano: ecco il Natale che per tanti anni abbiamo dimenticato. Allora gli uomini cominciarono a piangere e promisero che da allora in poi si sarebbero ricordati di tale festa. L'albero cosmico si commosse e fece brillare le sue luci più potentemente che mai. Allora il bambino Gesù sorrise e disse: è rinato il Natale. E da quel momento in poi il pianeta Terra fu prospero, felice e sereno.